Nell'ultimo video abbiamo mostrato come installare il motore laterale. Ora spiegheremo come installare il cavo d'acciaio. Iniziamo installando il cavo sul lato senza motore. A tal fine, selezionare il cavo d'acciaio lungo contrassegnato da una fascetta nera. Abbassare l'estremità del cavo con l'attacco per la staffa inferiore finché non pende a circa 150 mm dal suolo. Questa è la posizione in cui si troverà il collegamento su una porta chiusa. Fissare il cavo d'acciaio nella guida con dei morsetti per evitare che scivoli. Passare l'altra estremità del cavo sulla puleggia, sotto il tendicavo, e quindi portare il cavo d'acciaio sull'altro lato del portone. Avvolgere il cavo attorno al tamburo del cavo 2,5 volte sul lato della parete. Prestare attenzione alla direzione di scorrimento del tamburo del cavo, in modo che i cavi possano avvolgersi e srotolarsi correttamente. Accorciare il cavo con le pinze e fissare il morsetto. Posizionare la fascetta nel punto previsto del tamburo del cavo e fissare l'estremità del cavo. Ora è necessario l'altro cavo più corto, contrassegnato dalla fascetta blu. Fissare l'estremità del cavo con il connettore della staffa inferiore nelle guide, come si è fatto con l'altro cavo d'acciaio. Prendete l'altra estremità e guidatela verso l'alto, attraverso il foro della piastra pieghevole e sopra il disco del cavo. Successivamente, il cavo deve essere fatto passare dalla parte posteriore a quella anteriore, attorno al disco del cavo inferiore. Far passare il cavo sul lato non a parete del tamburo per cavi, lungo il retro del tamburo, e stenderlo sul tamburo da dietro a davanti. Avvolgerlo intorno al tamburo per 2,5 volte. Accorciare il cavo con le pinze e fissarvi il morsetto. Posizionare il morsetto nella posizione prevista nel tamburo del cavo e fissare l'estremità del cavo. Rimuovere la vite dal tendicavo. Infine, posizionare il cavo nella puleggia della protezione del cavo allentato e serrare il cavo con il tendicavo. Nel prossimo video si vedrà come montare le staffe inferiori e il pannello inferiore.